lasciamo assieme vrendere, lasciamo assieme guarda dove c'è una guida guardaci c'ho la cesare ops uno è benissimo guarda come citta diluvio uno è in mezzo bencio guarda diluvio va in B l'ho preso stai facciando eh bella che scherzo merda no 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 che scherzo appena mi sono spostato è uscito sparato bella bella con una rossa e diluvio non lo so non è morto colonne rosse se ne sta andando va verso B ho detto camminare oh dov'è non lo vedo era andato in B penso vedi ok per me vai su dall'altra parte è veloce qua vai ciardo vado alla mira del cazzo a mi sono confuso perchè ha fatto bene di andarmene Grazie